Hanno ucciso Benito a Piazza Loreto e chi uccide un romano ha ucciso un fascista. Ma tu non devi fare così, guarda, hai visto che bella cerimonia, tranquilla, ci vuoi rovinare insomma? Abbiamo lottato con i tunisini alla stazione. Ragazzino, io ho perduto 4 fratelli, sta zitto! Ragazzi da me, hai capito? a me mi mate, mi portavi i pacchi, Va bene, 2 anni e 4 mesi per comminare a tunisino per fatto lo scimmarecchia. Solo noi schilezzi abbiamo cacciato i marocchini al Colle Ovvio. E guardi che ce velavelo! Io vedo un vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità. Spinge gente fallita a comportarsi senza umanità, senza rispetto per nessuno, senza alcun pensiero. Ma spiegami tu, nazischino napoletano, come cazzo puoi aspirare a essere ariano? Picchiando a destra manca per la città, complessato cerchi di trovare la tua identità, persa chissà dove, chissà quando, sei in un mondo perverso forse senza ritorno e cerchi di trovarla in una svastica nazista o nera zara zero la tua fottuta testa. Vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità. Io vedo un vuoto di identità, io li odio, li disprezzo ma non li sottovaluto, non faccio questo sbaglio, sono informato in merito, so bene per il mondo cosa fu l'olocausto, so bene il concetto di uomo libero, concetto che a loro non entra in testa. Li odierò per sempre, senza sosta né il coraggio di negare ciò che è stato documentato, fotografato, gente per le ossa, per colpa vostra, milioni di morti, per colpa vostra, persecuzioni, a opera vostra, oggi che ha la pelle scura, ha paura per colpa vostra. Il vostro ispiratore in passato ha dimostrato che il nazismo getta fango sulla dignità dell'uomo, la dittatura annulla ogni ideologia, tutto dipende da chi comanda e dalla sua idea. Nessuna ideologia giustifica la repressione e la pluralità culturale che fa vivere una nazione senza alcuna strumentalizzazione, senza timore di nessun padrone. Vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità. Io vedo un vuoto di identità, le vostre idee sono più corte della vostra natura, esprimono solo violenza pura, stupida, selvaggia, fino a se stessa, praticata da gente che non sa neanche dove sta messa. Se le vostre mani intese sono minacce, siamo sempre pronti a rompervi le facce, ma preferiamo umiliarvi con l'intelligenza. Convito facile visto che siete senza, infatti vi scandalizzate se vi dico questo. È stupendo essere un sangue misto, nazionalismo, razza pura, antisemitismo, quante cazzate, quanto fanatismo. Io non mi identifico in una razza sola, l'uomo che vive in una terra sola, la quale è stata fatta per tutti quanti gli uomini, alti e bassi, bianchi e neri e per chiunque altro anonimi. La storia si ripete, è tempo di imparare la giustizia, non deve fare distinzioni di razza, di classe o di etnia. Se uno è nero, che nero stia, non mi si dica che non rispetto le idee degli altri, perché è proprio per questo che odio le persone antidemocratiche, fanno ciò e vogliono massero voti che fascisti, nazisti, fanno parte di questa categoria di bastardi, di ebrei, tutti neri, razze inferiori. Noi siamo i puri, noi siamo i migliori. Ma se gli ebrei si potrebbero incazzare, attenti, i turchi si potrebbero incazzare, attenti, i neri si potrebbero incazzare, e poi un giorno farvela pagare. Vuoto di identità, vuoto di identità, vuoto di identità. Io vedo un vuoto di identità.